ma niente pompa hanno andato tardissimo ora se gente infatti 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 pezzo di merda dove ci lasci la cittadino è un problema io aspetta devo fare una cosa ok ora sono cil è un amico da me col pompa però trovate anche il pompa sono in due qua da me hanno tutti i due il pompa ok tranquillato tranquillato qui la sei lì craccato quasi noccato quasi noccato noccato ciopi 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 che lirica mamma mia mi hai sparato e gli faccio 31 sembra un solo amore sembra un solo l'altro è poco diaz col fantasma ok questo è un problema grave amare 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 c'è un problema amare c'è un problema amare che skin è che ha noccato le calciate riceve lo pullate l'altra è un one shot parat這裡 mi faccio parateli non to Bert Guarda, non togliamo Amore, un bot L'ho crackato due volte Che è stato nuovo C'è la bomba a scarico? Mi fa, eh, se mi edita Vattene, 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 vattene Scusa, amore Ingrazzato Amore, ma? Ma ha scoperto a me? No, ha preso tutte e due, ha preso tutte e due 175 All'altra l'ho noccata, questo qua l'ho crackato tre volte, amore Non so che cazzo di cuore avesse Tre volte, amore 140, 200 Ma perché hai parlato in quel modo, quindi hai cominciato a uscire il demon Lì c'è una biende enorme, amore, che si potrebbe far cadere, forse Se andiamo là Dopo 36, crackato, bianco Dopo edge shot, sono troppo forte Cioè, basta, basta, basta Ok Bella mia, Martina, sei fortissima, sei veramente troppo forte Oddio, insegnami a giocare Ma no Facessimo cadere? Ci avevo pensato effettivamente, però Si può forse da qua, col piccone però Sì, ma sono già sotto E infatti sto andando A me è tutto attaccato Ma questi 100 ne ci fanno il culo, te lo dico Hanno già un po' Hanno già un po' Aspetta Cosa vuoi che hai teato una volta? Vieni qua, Fra Hai teato due volte Facciamo così Va bene, però Non devi nasconderti Cioè, ok Eh, una volta Aspetta fa Eh, se non è Ma c'è gente qui, eh C'è un altro team qua Uh, uh Rebuto, amore Ok No, no, no Non mi devo toccare Sono la minorenna Bianco, quello che vuole 33, white Knockato Phase Parla tutto stessa, 27 Andiamo Qua c'è l'inlock Ora lo snitcho Ok, vado a prenderlo se vuoi Ah, ok Voglio snitcharlo No, no, no Che muore, muore, muore Se lo grabbi, mi sa Ha poca vita Cazzo, è vero C'era già anche tu Ciao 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 Bell'iPhone Me lo regali Oh, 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 oh Chi ti è muerto? Eh, eh Ti ho snitchato Sto arrivando Pezzo di me 54 in testa Demone You cannot run from me, bitch È qui nascosta, amore Sento la sua puzza Amore, è qua Cioè No, no, no Non volevo fare la tossica No, no, no Giuro, fatti questa Non volevo Ho sbagliato Emot Forza E questa che andrea Mi lega campione Lo vinciamo anche Eh, ho sentito Ah, ma son dentro La bolleata Eccoli là Eccoli là Gli altri Sì, c'è spuglio 24, 24 Aspetta X3, X3 Aspetta Al primo shot Lo hito No, mitta lui a me Dai, si è coperto Tu madre Qua sotto anche Amore, ma perché Stai andando là Amore Eh Ma perché scendi? Io voglio fare Voglio fare le cose con calma Arriva, arriva, arriva Poi chi che sparavi qua sotto Che non ho visto Sì, c'è una nel cespuglio Lì 25, 25 Craccato Eh, ho lontato quattro volte Io ho fatto 80, 80, 80, 80 120, 150 No, scherzo Solo un body Io ho fatto Amore, ti ha fatto male Eh Non problemi Ma dici che un solo? Sì Ho solo una due Lì dentro Ma ce li facciamo Secondo me Per star lì dentro Aspetta Arriva Riesco a intravedere qualcosa Senta te No, amore C'è qualcosa però Arriva Come fanno Sopra di noi Aspetta, amore Copiti bene Curati Eh, ma Ti ho detto Il nostro team Ho distrutto Ho distrutto Questa La tecnica No, cado Tra Sono troppo forte Mi cado Mi cado Morto Ok Qua da me è Sto arrivando Amore La tecnica è da sola Perché l'amico Gliel'ho ucciso Sì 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 Non puoi Non puoi venire nel mio Domain Non puoi venire nel mio domain Comunque ci sono due player singoli in teoria e un team da due Sì, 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 due singoli e un team da due Io l'ho oggi mitico O godload out Eccolo qua davanti 36, 36 Caccato 38 bianco Sì, guai Dove è pezzo Ha passato Bravi Errora Sei bianco Ma dov'è? Di là C'è un po' Non avevo visuale Se non era morto Se l'hai detto all'albero Amore Non so quale albero Ma hai detto a qualche parte Fidati 100% Garantito Che cosa, Sobby? Ma vaffanculo Hai fatto a cara addosso Due singoli Oh, l'ho sentito Sì, qua Sono un po' di amore Ok, questo L'unico team da due Questo Questo è l'unico team da due Mi ha scopato Mi ha scopato Mi ha scopato Mi ha scopato Mi salvo, mi salvo Tranquilo, mi salvo Mi salvo Non fare cazzate Che mi salvo Farò uno solo a me Farò uno solo a me Amore Scendo Questo è il team Che dobbiamo fare fuori Ci romperà il cazzo Arrivano quelli Arriva il singolo Mi sa Allora Qua c'era una Giampiazzata Eventualmente Però non so dove Ok, amore Il primo mio Sono i mazzo Mi hanno sfriato Per troppo tempo Mi hanno sfriato Anche la minica Attenta Arrivano Hai scelto in più? Sì Giusto Avevo uno Ok È la parte Allo shot Quasi craccato Quasi craccato Quasi craccato Io l'ho cercato Di conterarlo Mi tiro lo scildone Questi qua amore Mi sa che abbiamo Solo una scelta Attenta Craccatissimo Craccatissimo Amore Io vado su Basta La La Dissima missione di nero Quella qui Avevo fatto anche Quarantaseg Ok Amore sto giocando Per like Io sto giocando Con questa cosa No no Tu gioi Non cado Non cado Non cado Non cado Non cado Quella lì Non mi finisce Non mi finisce Vai lì Alpinga Vai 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 Non lo so È lì Fidati lì L'amico Sta arrivando da te Amore qua non c'è però C'è C'è Fidati Non cado lì Secondo me Si è buttato giù Si è buttato giù Amore mi sa Amore Amore è qua 100 No Amore L'ho noccato Cioè È il team da due Dammi una mano Dammi una mano Deve essere qua Io sono in demazzo Ho quattro build C'è Eh niente Oh Dio Ho 7 HP Amore 7 HP 0 mazza 0 mazza 0 mazza 0 mazza Eh non so come cazzo fare Io non riesco a uscire Mi sa Ok Non ho vita però Io non ho mazza Amore Io proprio 0 build Eh tieni questi Tieni Ho messo la scala Craccato Morto È arrivata È arrivata la vita La vita La vita La vita La vita La vita Craccato Morto Ho fatto la call Che questa era La win Della Lega Campioni E Martina Mantiene sempre le promesse 2600 5 punti Raga Stevati